Poco più di 4 secoli fa, Shakespeare ci ha regalato la sua Ofelia. Profondamente delusa dal tradimento d'amore del suo Amleto e affranta per la morte del padre, la mente della giovinetta cedette alla follia, fino a farsi scivolare in un ruscello e porre fine alla sua breve vita. Stasera la mia Ofelia rivive ancora una volta sulla sua pelle quel dolore profondo, ma il suo animo appassionato, la sua ingenuità e giocosità le faranno ritrovare in sé la via della guarigione dal male ricevuto, e il suo cuore lucido tornerà alla vita, più lucente e fiorito che mai. Non sapervi spiegare tutti perché, anni buttati, felicità calpestata, la mia vita immolata alla religione, alla famiglia, all'educazione, la mia vita buttata, castrata perché è pericolosa e il tempo non torna. Perché non muoio? Vieni acqua, portami via, lontana, gorgo, fammi girare. Fammi girare dolcemente, portami via lontana, lontana da Amleto. Il dolore più profondo che io abbia mai provato. Lui ha i pezzi del mio cuore in mano. Lui è il mio cuore spezzato. È il mio pensiero felice. Il mio ardore scoperto con te. Che indagavi le mie più segrete fantasie e non erano mai troppo. Eravamo il nostro gioco, uno dell'altra. La mia carne era la tua carne. Amore bello, dovevamo essere proprio in un'altra galassia per amarci. Una candela mi hai regalato, recuperata chissà dove. Neanche lo sforzo di arrivare in tempo facendo. Bestia che sei! Mi mancano i nostri baci, abbracciati, i balli tra le vigne, i tuoi colpacci, l'odore della tua pelle sul cuscino, tu che prendevi la pioggia, libero.
tanto ci devo mettere a morire. Però qui nell'acqua mi sento libera, finalmente libera da tutti i matti che mi credono amata. Se mi avessero amata, invece di farmi svergognare, farmi sentire pericolosa. Se non mi avessero inculcato che tutti i maschi sono dei mostri, forse. Potevo amarli, potevo amarli. Il mio uomo, bello o brutto? Brutto. Ma il mio uomo. Mi sono strappata a morsi il cuore da sola per essere come dovevo essere, per essere come mi vogliono tutti. Avete arato via la mia vita, distrutto i miei sogni, sporcato la mia ingenuità. Per voi sono qui nell'acqua, per voi. Per voi sto ponendo fine alla mia vita. Sempre io la matta, io la schizzata, io la fuori di testa, io quella sbagliata. No, voi! Voi siete i matti! Voi! Per voi, sanguisughe maledette. L'acqua sopra i capelli e ancora non vi basta. E ognuno deve fare la sua parte e io la mia l'ho fatta tutta. Tutta, mi sono data tutta, senza risparmio. E adesso andiamo, Ofelia. Via. Non voglio svegliarmi domani. Scappa, Ofelia. Striscia sui sassi. Gattona, arrampicati, arranca, risali. Va fuori da questa melma. Respira. Respira. Respira, voglio qualcosa di bello per me. Voglio essere portata anch'io sulle spalle un po'. Sempre calde. Non avere paura. Dimentica il male. Perdona chi vuoi. Perdona chi ti ha amata così. Perdona chi non sapeva fare altro. Ti curerò con unguenti di mirra profumata e lana calda. E tu guarisci. Le cicatrici si gonfiano e si sgonfiano ogni palpito. Si gonfiano e si sgonfiano. Ma tu sei vivo. Nonostante tutto, tu sei ancora vivo. E con le tue cicatrici sei più bello e più fiorito che mai. E dalla pelle al cuore è passato il dolore. La pietra filosofale, per arrivare
sostenere questa pietra, c'è la sfida di scacchi che affronta Ron. Qui immaginiamo che lui e il cavallo non si sacrifichino per vincere la partita. Questo sliding doors è per dar voce ai pensieri del fallimento, del sentirsi in ombra rispetto al personaggio più celebre. Ma nella sofferenza c'è sempre consapevolezza e speranza. I find you with red tears in your eyes. I ask you, what is your name? You offer no reply. Should I call a doctor? For I fear you might be dead. But I just lay down beside you. Hold your hand. Ho fragnato un O. Non ho sacrificato un cavallo. Non ho sacrificato me stesso. Non ho permesso di portare a termine questa missione. Perché un posizione? Henry ha un uomo e un talento naturale. È un leone, suo, e sa sempre tutto. Mentre io chi sono? Sono questi, senza nessuna dote, peculiarità o capacità. Sono senza Orazio, il latinato, sacrificito, non guardo niente. Scusatemi ragazzi, ho segnato tutto. No, non parlare con gli altri, è una voce inerta. Sei brutto, o se vuoi che pensino di te. Io non so fare nulla rispetto a lui. Non ho nessuna capacità e potenzialità. Non ho argomenti di conversazione. Sono il vuoto. Sono il nulla. Merito di stare da solo. Perché siamo amici? Io ero. Ho in mente. Solo per le circostanze. Poi mi incontro sul treno, poi andiamo assieme. Ma chissà cosa realmente pensa di me. Chissà se nella mente si tiene a me. O ha in mente. Mi fa fiorirà. E allora è meglio andarsene. O si va a soffrire meno. E a non essere in braccio. Non mi fido.
non sanno affrontare. Trattare con rispetto. Mi rimane in testa. Il mio tempo è perfetto. E sta male. Perché mi ricorda che sono diverso. E i miei problemi. Sono sempre lì. E si lottano. Non posso mascherarmi. Non posso salire, ma il senso di solitudine mi interrompe. Questa continua lotta tra il soffrire e che il mio sesso sono molto più importante. Lentamente lo so con quel tempo. La situazione sta migliorando, ma non mi fido, ho paura di guardare di nuovo, ho paura di finire nuovamente da essere la uova di sorta nelle amicizie, perché non sono abbastanza. Perché allora so così male soffro? O mi vuole Henry, mi vuole ancora un migliore come me, e non ha capacità a comparare nel quale lui diventerà un superpapo, celebre e potente. Eppure, le sue parole non riesco a togliermele alla testa. Ron, rompi un attimo l'animo, vivi come sai vivere, e che sempre è stesso. Io non lo so se ho mai fatto la differenza. Ne so che passerà. E io non frenerò, ma non dimenticherò mai i giorni qua sotto insieme. Le ore infinite di chiacchiere quando eravamo da soli. La tranquillità e serenità che mi trasmettevi soltanto guardandoti. Ti ringrazierò sempre per avermi fatto capire la bellezza di una amicizia profonda, che può essere anche di più per l'amore, anche quando non si vince, anche quando si ha paura, anche quando si è diversi, imperfetti, incapaci, ma comunque avanti. Novecento. È il protagonista del film Il pianista sull'oceano, tratto dal romanzo Novecento di Alessandro Baricco. Danny è un pianista che intrattiene i passeggeri del Virginia, il transatlantico nel quale è nato ed ha trascorso tutta la sua vita senza mai mettere piede a terra. In età già adulta, Danny matura l'intenzione di scendere dalla nave, ma mentre si appresta a farlo, davanti alla passerella di sbarco si arresta. E terrorizzato dal fatto che il mondo non è limitato come la tastiera di un pianoforte, sceglie di tornare dentro la nave, dove rimane per il resto della sua vita. Il mio Danny Goodman, invece, attratto dall'amore di una donna e dal sogno di bellezza di una vita con lei, posto di fronte allo stesso dilemma se scendere o meno, pur lottando con i fantasmi delle sue paure, decide di scendere quelle scalette e abbandonare le sicurezze che la nave gli offre. Thank you.
stanza. Vanno in quarta dove sono una croce. Sono in quarta dimensione, piazza, l'immaginazione, co-creazione. Quando poi davvero parlo con un cuore vero, perché lui che parla, risonanza, l'universo a tardi, ciò che attrae davvero. Per cui sbagli muoto, bisogna rimanere un grande scopo. Anche quando tutto è finito, non avrò nulla senza più una torcia, non c'è posto in luogo, solo spazio vuoto. Almeno farsi male per supporre il mondo, senza la paura perché lei che prende. Quando la diversa noto tutte, ricucisti mille prendi a cosa. Dimmi che scegli di vivere, ridi del costo. Dimmi che un limite al limite è lo che ti indossi. Dimmi che punterai le idee, dimmi fra posto. Dimmi che la dici al cosmo, dici che dici io posso. Sognare e passare le cose in becalza. Che devi sapere che chiede, come viaggiare, come camminare. Ma ancora non c'è sotto dietro, per il sentiero non sta di completo. Quando la notte ti scura, tu scegli la paura. Scegli fra ora e paura, che solo fai una paura. L'anima in prestito lei che sono, in prestito quanto, prima la abbandonano. Stratificati dal vuoto, d'amore di questa casa, la paura, la buca dei dubbi alle cucci perga. Tutti sti social e più di setta, tutte le mode di nuovi trend. Paura del vuoto, relazioni tossiche, manipolarsi a vicenda per esserci. Chi con la stessa, chi invece con ostiche, nuove ossessioni, insicuri come fioni. E mi dai da pallone, ma queste ragioni restano qui, a fare da specchi come da lì. Per chiedere scegli di nuovo chi va con la palla. Dimmi che scegli di vivere, ridi del costo. Dimmi che un limite al limite lo vedi indosso. Dimmi che punterai le idee, dimmi fra boss. Dimmi che lo dici al cosmo, dici che dici io posso. Mi ha ripassato da come le carezze là. Che devi sapere chi c'è, come piacciare, come camminare. Ma la terra non c'è sotto dietro, per il sentiero non sta di completo. Quando la notte scegli la paura, scegli fra volo paura, fra solo fra volo paura. Sognare e parlare come per carità. Che devi sapere che chiede, come piacciare, come camminare. Ma la terra non c'è sotto dietro, per il sentiero ma sta di completo. Quando la notte ti scura, tu scegli la paura, scegli fra volo paura, fra solo fra volo paura. Fra volo paura, per me sono un minuto. Se non guardi con la compa, su questo vuoto. Con un piede in più di cosa togliere il destino. Ma se chiudi gli occhi vedrai solo un trampolino. Oh, i gabbiani. No, non so se ce la faccio. Un passo ancora, lo posso fare, un solo passo, poi vedremo. Ancora uno, ancora uno, ancora. Tu hai paura di me? Conviene! Non conviene. Esatto. Calcolo, bilancio. Che cosa perdi? Casa, amici, tue abitudini, garanzie, applausi. Il tuo tempo. Che fatica. Per stare fermo qui, da solo. Mi sento strano, un po' osservato. Vorrei, ma non posso. Ricordi, non ce lo possiamo permettere. Non è possibile. Limitatezza. Ma la vita spinge, è una spinta vitale. Osare opporsi. Spegnimento. Morire a poco, uscire! Lo sento nella testa, nel cervello, fronte, tempie, impegnativo, ventre contratto, respiro corto, alto, poco ossigeno, spazio stretto, angusto. Tante possibilità in giovinezza.
Sollevati. Coraggio. Non guardarla tutta insieme. Affrontala un pezzettino alla volta. Il molo intanto. Ancora meno. Soltanto il metro quadrato di suolo che ti sta davanti. Oh, si va meglio. Sto qui, anche se mi farebbe voglia di scappare via, tornare nel mio posto. Il disagio cresce, più passa il tempo, è come se qualcuno mi dicesse: stai esagerando, Danny. Più il tempo passa, più gli sguardi si attirano su di te. Tra poco verrà qualcuno a domandarti spiegazioni. Venissi tu, ti bacio. Lingua, il suo seno, il mio se volessi, se solo potessi. Ellen, vieni tu, io non posso, ti prego, Ellen, dammi tu una mano. Fermo! Fuori di qui, non protetto, nudo, esposto. Tu lì nel mondo sei. Goffo. È incapace di conversare. Intanto che un pianista. Solo questo. Svestito, svelato, presto si staccherà di te. E... puff! Perso tutto. Passato. Presente. E futuro. Ma quale futuro? Restando fermo qui? Una possibilità? Sì. Occasione. O trappola. Una possibilità. È uno spazio lasciato a Dio. Un suo suggerimento. Considera questa cosa. Non se ne parla neanche! Prendila in considerazione. Potrebbe essere buono per te. Ma neanche per sé. Pensaci. No, no, no. Perdere il controllo. Mollare la presa. Abbandonarsi. Uscita inaspettata quando ci si vedeva in trappola. Un fuoriscalma, occhio, un pensiero laterale. Adesso non lo sento più nella testa. Adesso mi sto ammuzzonando. Ho un colpo in gola allo sterno e sento salire dolcezza, consolazione, voglia di piangere, un calore al petto. Bella, bella, tanto bella. Vieni, fondiamoci, fusione dentro di te. Voglio di cedere solo un bacio, lingua. Io da te, desiderato, voluto, scelto. Io scelto, io, non altri. Mi sento forte. Fiero, uomo!
uomo forte. Mia moglie è piacere, congratulazioni. Grazie. Fortunato, fortunato. Vi dichiaro marito e moglie. Ti accompagno, amore. È pronto, caro. Mamma. Reprimi. Le piange. Resisti. Arrendermi. Non mollare. Rimani a calma. Voglio piangere. Lasciati andare, sciogli, libera, piangi, piangi, piangi con me, piangi. Mi sento come appena nato, nuovo, partorito dalla madre. Lascio l'oceano che mi ha tenuto in grembo. Voglio correre il rischio di scegliere la mia rotta in questo nuovo mare di uomini e di strade. Sto crescendo, fiero conquistatore. Guadagno fiducia, più forte di prima, sicuro di me. Pina, pina, non c'è più alternativa, né tempo. Incontenibile, tardi, tardi, via, uscire, fuori, fuori. Il pianoforte. Lascia, dopo, vai. Cosa giusta andare ora, subito. Vivere, vivere. Il senso della vita è l'amore. Mare è un rischio. Ellen, Ellen, io ti amo, ti amo. Non contengo, non resisto, pulsione insopprimibile. Via ora, tardi, aspettato troppo. Corri, corri, corro. Diceva quella poesia. Ringrazio Dio, chiunque esso sia, per la mia anima invincibile. Io sono il padrone del mio destino. Io sono il capitano della mia anima.
Ego narra che Eco è la più bella tra le ninfe della montagna. Punita dalla dea Giunone e condannata per sempre a ripetere solo le ultime parole del suo interlocutore, incontra Narciso e se ne innamora perdutamente. Lui, incapace di comprenderla, la rifiuta inorridito e disgustato. Eco, disperata per non poter avere l'amato, si dimentica di vivere. Il suo corpo deperisce rapidamente fino a scomparire. Narciso, intanto, incurante del dolore provocato, si consuma d'amore per se stesso, infatuato dalla sua stessa immagine riflessa sullo specchio dell'acqua. Entrambi muoiono per mano di loro stessi, uccisi da un amore distruttivo perché è privo di reciprocità. Ma c'è un'altra storia che si può raccontare, un'altra possibilità. Eco vive, e vive perché in lei si accende una scintilla di consapevolezza. Per un attimo vede Narciso per quello che è. La sua voce risuona alta e potente per cantare la libertà ritrovata. Si allontana da lui per ricostruire se stessa e iniziare un nuovo viaggio, da sola, ma in piedi. Immagine perfetta. Ti ricordi all'inizio?
fa come un soldato ferito dopo la battaglia. Hai prosciugato tutte le mie energie. Non ho più neanche un piccolo, piccolissimo spazio dentro di me per tenere i mille volti con cui ti sei presentato. Bravo. E sei stato così caro. E sei stato così caro perché ti ho pagato. Ti ho pagato tante ansie. Troppo caro. Troppo caro. Per una vita. Sei nutrito, avido rapace di ogni brandello di me e del mio cuore. E adesso che fai? Ti accasci? Esausto? Sfinito dal troppo amore che pateticamente dai a te stesso e che non riesci a ricevere in cambio? Folle, sei un povero folle. Ah, tu sei bello, sì. Sì, sei bello, sei bello. Ma sei vuoto. La tua bellezza è un inganno, un'illusione, perché il tuo cuore è pieno di egoismo, di viltà. Il cuore di un eroe non è così, oh no. Per un eroe la morte è come un premio ambito. È come una sposa appassionata, sensuale, che attende lo sposo la prima notte di nozze, al tale nuziale. E invece tu, guardati, signora morte col suo scettro, la sua corona, ti danza intorno. E tu neanche te ne accorgi. E io? E io danzerò con lei, danzerò sul tuo cadavere con lei, danzerò prima a passi leggeri per non svegliarti, per il tuo cuore ti sei scivolato, danzerò su un cumulo di ossa rotte, porose, corrose dall'egoismo, dall'indifferenza, danzerò una danza catartica, senza rimorso, senza rimpianto, senza neanche un briciolo di quella pena che tu non hai mai avuto con me. Danzerò la danza potente della vita, perché stavo smettendo di vivere. Oh, che stanco ho perso. Ah, ma si risveglieranno tutti nella danza. Le mie ossa, ormai trasparenti, torneranno ad essere rigogliose, come l'erba fresca. Perché sai cosa ti dico? Io vivo e non ho paura. Io vivo e non sento la colpa. Io vivo, amo, soffro, sì. Ma rido! Oh, non permettere mai più a nessuno di dirti chi sei. Quando ti dicono che sei un problema, non credergli, tu sei la soluzione. Quando ti dicono non sei abbastanza, non credergli, tu sei sufficiente a te stessa. Non temere, non mollare, non distoglierti dall'incertezza. Lasciami andare. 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 No, andare dove? Senza di te. Sono legata ad un palloncino da un filo di seta sottile. Con i suoi 4 milioni di amici. Tra di loro c'è Robin,
giornalista canadese. Ted e Robin iniziano più forte una relazione, ma li porterà sempre a lasciarsi. Comunque Ted rimarrà innamorato di lei per la maggior parte della serie TV, anche quando quest'ultima avrà una relazione con Barney, migliore amico di Ted. In una delle ultime stagioni, Barney attua un piano per chiedere a Robin di sposarla e di conseguenza Ted mette da parte i suoi sentimenti e lascia che i due amici siano felici, accettando ed aiutando tale proposta di matrimonio. Ma cosa succederebbe se il mio Ted non approvasse tale piano? Sceglierebbe la felicità, la sua felicità, e si lascerebbe trasportare da una nuova sensazione, il mettersi al primo posto, facendosi cullare dall'amore che prova per Robin. Non so perché quello che ti voglio dire poi lo scrivo dentro una canzone, non so neanche se la ascolterai. Resterà soltanto un'altra fragile illusione. Se le parole fossero una musica, potrei suonare ore ed ore, ancora ore, e dirti tutto di me. Ma quando poi ti bevo c'è qualcosa che mi blocca, non riesco a dirti neanche come stai. Come stai bene con quei pantaloni neri, come stai oggi, come non vorrei cadere in quei discorsi già sentiti mille volte e rovinare tutto. Come vorrei poter parlare senza preoccuparmi, senza quella sensazione che non mi fa dire che mi piaci ben davvero, anche se non a casa, a farmi i fatti miei.
ne so di quello che voglio fare, di quello che vorrò fare. Voglio viaggiare, voglio esplorare, voglio scoprire, voglio divertirmi. Voglio vivere. E io lo so, lui non va bene per me. Io vado bene per lei. Io potrei riavvicinarmi, potrei consolarla, potrei riconquistarla. Ma che amica sarei. Non è giusto. Sì, invece, sì, è giusto come. E io la devo smettere di farmi prendere da tutti questi bordelli. È più facile concentrarsi sulle cose che vanno rispetto a quelle che vanno. Non so il perché. Quanti ma, quanti se, quanti però non detti. In fasi fatti col sorriso. Non mi accontento. E che poi, tra tutte le persone al mondo, tutte, proprio lui. A volte vorrei avere un pulsante d'esempio. Sì che se prendo una decisione e non mi ci trovo, basta schiacciarlo e ricominciare tutto da capo. E invece no. Io sono qui bloccata, incollata al pavimento, mentre guardo tutti che imboccano la strada giusta e il tempo passa e non torna. E io sto ferma in questo incrocio con mille strade e non so quale scendere. Io non voglio vivere tutta la mia vita come un albero d'inverno, secco, spoglio, triste. Io voglio essere un albero d'estate, rigoglioso, splendente e fiero. Basta. Stasera è la mia sera. Stasera lei è la mia accompagnatrice. Non dovevo farmi prendere da tutte queste paranoie. Per loro è ora di voltare pagina. Io scelgo me. Io scelgo la mia di felicità. Quando guardo loro non vedo nulla. Quando osservo noi, io ricomincio a vedere. Vedo soltanto. Siamo un po' il giorno e un po' la notte. Due teste calde che si scontrano sempre. Ma io ti amo. Sai che potrai sempre contare su di me. E che non ti lascerò mai, neppure se mi rubi il cibo dal gatto. Le sue commedie e tragedie sono conosciute da tutti, sono passati secoli e ancora le rappresentiamo. E se non avesse scritto lui quelle meraviglie? E se non fosse mai esistito? E se qualcun altro le avesse scritte? Thank you.
andato via. Lui e le sue commedie, tragedie, qualsiasi altra cavolata che scrive. Ascoltavo molto le altre persone e accettavo a volte i loro consigli. Il punto di vista delle cose non era mai bianco o nero, ma cercavo delle sfumature. Sì, sapevo il fatto mio e sicuramente avevo sempre un piano. Sì. Quando sceglievo cosa scrivere, era molto eccitante. Avevo il cuore caldo, mi batteva forte, sudavo. Più era difficile e più era bello. Poi ho conosciuto lui. È strano come cambiano le cose. Quando stavo con lui, la mia testa non era più lucida, le parole mi si confondevano. Nella testa, in bocca, com'è mai possibile che abbia tutto quel successo? Forse un bel faccino, perché non penso che le sue opere siano migliori delle mie. Io faccio ricerche, ci metto anima e corpo in quello che scrivo. Oh, lui. Lui no. Lui no, li vengono così. Mi spacco la schiena tutto il giorno. Lavoro a casa che non mi reggono più le gambe. Torno distrutta. Ma... tutto l'amore che ho dentro, le mie opere, le mie commedie. Poi arriva lui, che rimane sempre lì e non accenna a diminuire. Abbaglia tutti come una sorta di magia. Devo dire la verità, non ho gettato subito le pagine di mio fuoco. Le ho lette, ma erano pezzi e spunti confusi di vari atti. Forse aveva un'idea generale, ma sicuramente non era completa. Sembrava una cosa piuttosto noiosa. Sembrava la classica cantarella della scuola. Gente che litiga, si fa i propri monologhi, famiglie che vogliono distruggersi. Chissà come andava a finire. Quando l'ho visto cadere e sbattere la testa su quel sasso, ho pensato. Non c'è posto a Stratford o in Inghilterra per due drammaturghi. Quello mi fa male all'anima, al cuore, a tutto il mio essere, se ci penso sto male. Se mi sono arrivato che ho passato a piangere, a piangere, a disperarmi per colpa tua. In questo ultimo periodo, penso che un demonio si fosse impossessato di me. È un male fisico che si soffoca e non può più respirare. È come un peso sul petto che non riesce a sollevare per quanta forza ci metto. Quelle pagine non dovevi lasciarmi, lui. Ho sempre odiato quando mi portavi la tua robaccia da leggere, come se fossi un impiegato, un scrivacchino. No, lui deve sparire. Ora che hai perso la memoria, ora che muti, non riesci più a respirare. Non in maniera definitiva, ma il tuo genio non deve più venire fuori. Farò vedere al mondo come si scrive. Finalmente sarò fuori dalla tua ombra. Sarà una nuova vita. Con un nuovo nome. Da oggi, chiamatemi Parto. Holiday Golightly in transito. Questo è il suo biglietto da visita. Holly folle, stravagante, eccentrica, svampita, cinica creatura selvatica. Nel film Colazione da Tiffany sceglie come soluzione l'amore, legame sentimentale, un ottimistico lieto fine. Nel romanzo di Truman Capote parte per una nuova vita,
sempre alla ricerca di un inafferrabile qualcosa, scompare, e di lei non si saprà più nulla. Nella mia versione, invece, Holly perde il treno e manca la visita settimanale a Sing Sing, uno dei suoi tanti modi di guadagnare qualcosa. Uno stupido evento, un soffio d'aria, fa vacillare il castello di carte che si è costruita con tanta fatica e dedizione. Holly mette in discussione la sua vita, i tentativi di fuggire a se stessa, di nascondersi dietro una maschera mentre guarda le vetrine di un negozio, illudendosi che questa sia la serenità. Ecco allora la resa incondizionata al proprio essere e sentire, l'accettazione totale delle sue inquietudini, delle sue paure e fragilità, di ciò che è e di ciò che teme, la decisione di togliere l'armatura e camminare sul filo dell'incertezza. Però questo gin è troppo leggero. Speriamo.
difettosa. Sono difettosa. Vergogna. Dovrei trovare una compagnia giusta, ecco. Forse sono io a non essere giusta. Sbagliata. Pesante. Troppo esigente, poco adattabile, ma se uno nasce quadro, non può certo diventare tondo. Io, per carità, non sono un Raffaello. Direi piuttosto un Pollock. Sì. Ecco, ma già meglio. Anche se ancora un goccetto di gin non basterebbe. Basta i miei sogni. Vado certo a raccontarli alla gente, la gente non capisce. Giuro di dire la verità, lo giuro a me stessa, la verità. Vorrei un lieto fine, ma ecco la verità. Ma forse il lieto fine, se non c'è nessun lieto fine, alla fine rimani tu da sola, corpo, ragione, cuore, anima, mettere insieme i pezzi. I frammenti di una vita fatta di frammenti collegati malamente fra loro. Un Picasso. Però che occasione essere di Tiffany. Appartenere a quel mondo, non pensare, semplicemente essere, esserci da Tiffany. Chissà dove ho messo quel completino nero, sarebbe perfetto, sì. Lavorare da Tiffany. Sembra un'idea grandiosa. No, sono estranea, fredda, incapace d'affetto, un impostore. Quasi quasi vado a comprarmi quelle decotte che ho visto l'altro giorno in vetrina, sono troppo giuste. Le adoro. No, ho dimenticato. Come si fa? Come ci si toglie la corazza senza diventare vulnerabili? Fidarsi, affidarsi. Perché devo sempre avere bisogno degli altri? Fa paura. Paura, coraggio. Il coraggio di affrontare la paura, ecco. Non ho bisogno di nessuno io. Me la so cavare da sola, potentemente da sola. Sì, spesso parlo da sola, così, per mettere a tacere la memoria. La memoria non mi serve. Preferisco il presente. Una colazione da Tiffany a guardare i gioielli. I gioielli non mi piacciono. A me piace il presente. Nel presente non ho tempo di riflettere, non ho tempo di pensare nel presente. Quanto vorrei saper guardare il cielo senza viverci. Un spazio così vuoto. Così vago, è solo un posto dove va a finire il tuono e le cose scompaiono. Non chiudere, apri. Vale tutto. Non nasconderti, mostrati. Saltare il precipizio. Non tacere, esprimiti. Dai un nome alle tue paure, ad alta voce. Ci si sente meno soli. Ecco il lieto fine.